Per lieve colpa, non adirarti con l'amico sinché tu lo possa. Presso il potere vigere necessità. Cominciando dalla prima azione fino all'ultima, e di nuovo tornandovi, se hai compiuto cose spregevoli punisciti, se hai rettamente agito rallegrati. Non far cosa che sia turpe in faccia ad altri o a te stesso, ma soprattutto rispetta te stesso. Poi, con le opere e la parola, esercita la giustizia. In ogni casa, di agir senza riflettere perdi l'abitudine. Delle ricchezze e degli onori accetta ora il venire, ora il dipartirsi. Buono o cattivo può essere il parlare degli uomini, che esso non ti turbi, non permettere che ti distolga, e se mai venisse detto a falsità, ad essa calmo opponiti. Non conviene trascurare la salute del corpo, nelle bevande, nel cibo, negli esercizi igienici serba misura. La misura, dico, che da ogni turbamento ti preserverà. Fa dunque quel che non ti nuocerà, riflettendo bene prima di agire. Dalla dolcezza del sonno, sorgendo, fissa con cura tutto ciò che nella giornata farai, e a sera i tuoi occhi, ancorché stanchi, non accolgano il sonno senza esserti prima chiesto quel che facesti, dove sono stato, che cosa ho fatto, che cosa ho omesso di quel che avrei dovuto fare. Prendi consiglio prima di agire, a che non ne seguano effetti funesti. Venera anzitutto gli dei immortali secondo la legge, e serba il giuramento. Faro dire cose utili e sciocche da uomo misero. Tu invece fai cose di cui non abbia a pentirti. Non spendere avventatamente, come chi ignora quel che vale, senza però essere gretto. La misura in ogni cosa è la perfezione. Queste cose sforzati di fare, ad esse applicati con fervore, ed esse ti metteranno sulla via della virtù divina.